lascia la frizione lascia la frizione e vai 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 un po' indietro ma è poco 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 e gli dà il colpo di sedere a schiacciare così sale dai schiaccia hai visto il mare come sale col petto di culo devi fare peso nella sella a posto Antoni però è un po' indietro è un po' indietro Grazie a tutti.